Io vorrei la scimmia gelata. E no, e tu, Walter, sei forte. E anche il nuovissimo Millefilm è forte. Ringrazio Adriano Celentano per questo breve e simpatico saluto che ha inviato in redazione. Bingo Bongo. Un bambino in fasce viene paracadutato in piena selva africana sfuggendo ad un disastro aereo. Cresce con le scimmie e molti anni dopo è raccolto e catturato da una spedizione scientifica che lo porta a Milano per ragioni di studio. Dunque, lo spunto iniziale del film è buono, anche se non originale. Ma lo svolgimento è pedantemente ripetitivo, zeppo di citazioni malfatte, piuttosto fastidioso nell'esposizione della sua stiracchiata morale ecologica. Procede con stanchezza evidente nella sua vuotaggine, eppure c'è Celentano, dunque fa fortuna. Alcune brevi pesantezze visive sono scarsamente alleggerite da un certo tono satirico-umoristico che le rende meno disgustose.